Salve a tutti amici di Angolo Nerazzurro, bentornati sul canale. Vigilia di Pisa-Inter, andiamo quindi a vedere le ultime sulla partita di domani, quali sono le probabili formazioni e soprattutto che tipo di partita aspettarci, ecco, vedendo anche dal punto di vista tattico come l'Inter potrebbe scardinare la retroguardia del Pisa. Andremo a vederlo con una lavagna tattica rinnovata, una lavagna tattica virtuale. Ecco, poi aspetto anche le vostre considerazioni su quale delle due preferite, quindi quella fisica che utilizziamo di solito o questa nuova lavagna tattica. Prima di iniziare, come al solito, vi ricordo anche quei pochi semplicissimi click che però danno un grandissimo supporto, ovvero il like al video, l'iscrizione al canale. In più, se volete essere aggiornati sui nuovi contenuti, campanella delle notifiche attiva. Iniziamo innanzitutto su che tipo di squadra è il Pisa. È una squadra che fa poco possesso, in Serie A è ultima per possesso palla e è una squadra che punta a verticalizzare rapidamente, si recupera palla, si lancia subito palla verso gli attaccanti o magari sfruttando l'avanzata degli esterni e se andiamo a vedere anche i numeri, ecco, è ultima per passaggi brevi tentati in Serie A. Per passaggi medi è penultima, per passaggi lunghi invece vediamo la netta differenza, è praticamente decima, quindi segno di una squadra che quando recupera palla punta a verticalizzare rapidamente, non disdegna i lanci lunghi. In fase di non possesso invece è un Pisa con linee strette, blocco basso e poco pressing, ecco, come vediamo anche dalla statistica sul PPDA in grafica e per chi fosse poco avvezzo ai numeri, il PPDA misura il numero di passaggi concessi prima di attuare un'azione difensiva. Come vediamo il Pisa ne concede tanti, segno di una squadra che comunque non fa tantissimo pressing. Andiamo proprio dal punto di vista tattico, ecco la nuova lavagna di cui parlavamo poc'anzi e vediamo le due squadre schierate. L'Inter naturalmente con il classico sistema 3-5-2, qualche cambio soprattutto per quanto riguarda la fascia destra. Pisa che potrebbe schierarsi con un 3-4-2-1, diciamo potrebbe perché Gilardino ci ha abituato anche a dei cambi di sistema di gioco. Il 3-4-2-1 però potrebbe dare molte più garanzie per quanto riguarda la fase di non possesso. Iniziamo innanzitutto dalla fase di possesso del Pisa. Come abbiamo detto è un Pisa che punta a verticalizzare rapidamente, sicuramente faranno tanto lavoro gli esterni di centrocampo che diventeranno esterni di difesa quando si tratta di essere in una situazione di non possesso, quella che vedremo probabilmente per gran parte del match. Proveranno ad avanzare ovviamente quando l'azione si svolge sulla loro fascia per sfruttare queste ripartenze rapide del Pisa. Si affideranno con ogni probabilità a Anzola da prima punta, Anzola che è un calciatore che è sì un centravanti però anche rapido, quindi proveranno a sfruttare proprio ecco, le sue doti fisiche in ripartenza con un doppio trequartista. In realtà questo doppio trequartista, per quanto potrebbe dare pochi punti di riferimento e agire negli half space, è probabilmente una scelta dovuta principalmente alla fase di non possesso. E arriviamo proprio a questo punto, cosa l'Inter può fare per scardinare la resistenza del Pisa. Innanzitutto a sfruttare le transizioni, quindi quando il Pisa si troverà ancora sistemato perché era in una fase di possesso, l'Inter recupera, provare a verticalizzare rapidamente. Quindi o trovando questo spazio tra le linee del Pisa, anche eventualmente con l'avanzata di Sušić, sfruttando magari l'appoggio dei due attaccanti e che poi possono ecco appunto allargare il gioco sulle corsie esterne, oppure magari sfruttare quando il Pisa non sarà ancora ben riposizionato, sfruttare proprio i lanci lunghi, quindi magari con gli inserimenti, l'attacco alla profondità di Thuram, oppure magari con gli inserimenti di una delle due mezzali, potrebbe essere una soluzione. Qui il Pisa l'abbiamo schierato con Caracciolo, Albiol, Canestrelli, in realtà ci sono dei dubbi anche su chi saranno i titolari, ma insomma dal punto di vista tattico non cambierà poi tantissimo. Passiamo a quando il Pisa sarà schierato in fase di non possesso, perché molto probabilmente arretrano i due esterni, quindi a creare una linea difensiva a 5, ma occhio perché i due trequartisti con ogni probabilità arretreranno a formare una linea 4 a centrocampo, quindi a dare copertura sulle corsie esterne
e con ogni probabilità questa sarà la situazione che troveremo quando avremo noi il possesso della palla. Come scardinare la retroguardia del Pisa, perché poi una volta che si sono risistemati, trovare questo spazio tra le linee non sarà affatto semplice. Corsia di sinistra che sarà probabilmente quella più battuta, ormai è uno dei diktat dell'Inter di Chivu, lo faceva anche con Dumfries in campo, a maggior ragione oggi che dovremmo fare ancora a meno dell'olandese. E allora Di Marco che avanza, Bastoni che va a supporto e l'aiuto della mezzala. In questo modo, o cercando di creare appunto una superiorità numerica da questo lato, superiorità che appunto si potrebbe creare in questo modo con Lautaro che va a supporto, e quindi potremmo trovarci una situazione di questo tipo, quindi questa sorta di triangolo che potrebbe mettere in difficoltà il Pisa e quindi con la superiorità sulle corsie esterne riuscire poi a liberare l'uomo per andare al cross. Naturalmente non è semplicissimo perché ci aspettiamo comunque un Pisa che seguirà l'uomo. Cosa potrebbe capitare? Avanzano Bastoni e Di Marco, Touré va a prendere Di Marco, Leris si allarga per prendere Bastoni, Sucic si porta in questa posizione e con ogni probabilità potrebbe seguirlo Ebischer, Lautaro che può andare a dare un aiuto e potrebbe seguirlo Caracciolo. In questo caso superiorità numerica che non è stata creata, ci aspettiamo Thuram che sarà tenuto dal centrale difensivo, in questo caso abbiamo Albiol, cambierebbe poco con un altro centrale, e quindi ci troveremmo questa situazione. Zola non mi aspetto che segua l'uomo, se dovessi avanzare Çalhanoğlu però potrebbe seguirlo appunto Marin. Cosa può succedere? Innanzitutto Inter che si troverebbe con una linea difensiva molto alta, si lascerebbe appunto questo Acerbi in Zola, l'avanzata sulla corsia di destra, quindi di Barella e di Luis Enrique. In questo modo cosa succede? Che magari Tramoni può essere tenuto ad andare a prendere Barella, avanza Luis Enrique, in ogni caso comunque questa corsia sarebbe più scoperta perché si va a sovraccaricare il lato sinistro e a scoprire in un certo senso quest'altro lato di campo. A maggior ragione se Akanji, non mi aspetto che faccia lo stesso lavoro di Bastoni, però possa avanzare quantomeno per supportare la manovra dell'Inter. Quindi sovraccaricare il lato destro, ma sarà fondamentale anche Luis Enrique, perché poi da questo lato si possono andare a creare anche delle situazioni di 1 contro 1 e quindi praticamente incentrare il gioco sulla sinistra, attirare tanti calciatori del Pisa in quella posizione di campo e liberare spazio sulla destra, quindi con Luis Enrique che sarà chiamato ad un esame importantissimo nella partita di domani perché Carlos Augusto non è riuscito a dare spinta. Luis Enrique dovrà farlo perché è quella la sua funzione. Carlos Augusto dava poca spinta perché si trovava anche a piede invertito. Luis Enrique sarà fondamentale nel dare spinta e nell'1 contro 1, cosa che gli è stata richiesta ma che finora ha fatto vedere poco. Mi aspetto Barella che possa anche andare appunto proprio a supporto di Luis Enrique, anche magari per attirare calciatori in quella zona, per andare a cercare di creare il 2 contro 2, ma allo stesso tempo con una situazione del genere si andrebbe anche un po' a scoprire questa zona di campo, che potrebbe essere attaccata magari dallo stesso Çalhanoğlu, per dirne una, che magari può andare in questa zona e cercare spazio per arrivare al tiro da fuori. Potrebbe essere poi, battuta da Lautaro, che mi aspetto che giocherà spesso in verticale con Thuram, però insomma questo movimento potrebbe allargare le linee del Pisa, quindi sovraccaricare fascia sinistra per poi spostare il gioco sulla destra. È una delle possibili soluzioni del match. Due attaccanti che mi aspetto che spesso li troveremo anche in verticale, Lautaro e Thuram, questo proprio per cercare innanzitutto di allungare un po' le linee del Pisa, di portare qualche giocatore fuori posizione e andare a cercare anche quello spazio tra le linee. Qui stiamo risistemando anche la squadra del Pisa, magari con Lautaro che può fare un lavoro incontro, Thuram pronto ad attaccare la profondità. Sarà importante però, come detto, innanzitutto la transizione positiva, quindi prima che il Pisa si ricompatti, e poi sfruttare in questo modo le due fasce, cosa che l'Inter ha fatto poco e male contro Milan e Atletico, e la sensazione che
soprattutto perché a sinistra non abbiamo calciatori che saltano l'avversario nell'uno contro uno e quindi bisogna sempre sovraccaricare quel lato, ma non si può giocare con una sola fascia. Ecco, quindi questa è la mia sensazione, questa è la mia lettura tattica della partita di domani. Come dicevamo, arriviamo anche alle probabili formazioni. Possiamo utilizzare appunto sempre la nostra lavagna tattica. Sommer tra i pali, ormai ancora confermato, non sappiamo quale effettivamente lo stato psicologico principalmente di Josef Martinez, quindi Sommer ancora confermato, Akanji bastoni sui lati e occhio perché anche qui potrebbero essere determinanti. Su Çalhanoğlu non è escluso che ci potrebbe essere un pressing sulla prima costruzione dell'Inter, quindi magari Çalhanoğlu costretto ad abbassarsi ed in quel caso con la costruzione a 4 non mi aspetto un pressing altissimo del Pisa naturalmente, però ecco che ci potrebbe essere sempre lo sbocco sulle corsie esterne, Bastoni potrebbe essere determinante. Akanji allo stesso tempo anche potrebbe essere un calciatore importante, seppur forse Bissek potrebbe dare altrettante garanzie, però ecco perché poi si troverà dal lato di Tramoni quando il Pisa verticalizzerà, è facile che possa cercare di portare proprio queste situazioni e quindi creare anche quelle ripartenze rapide, quella parità numerica sulle corsie esterne. A centrocampo Luis Enrique e Di Marco sulle corsie esterne, appunto perché c'è bisogno di recuperare Luis Enrique ad ogni costo, Di Marco confermato, Sucic in ballottaggio con Zielinski, sembra in vantaggio, Çalhanoğlu e Barella a completare il centrocampo, Thuram, Lautaro Martinez, coppia d'attacco, un Lautaro che ha ricevuto tante critiche, in realtà secondo me anche più di quelle che meritava e che magari cercherà appunto di ritrovare il gol, zittire un po' ecco le tante critiche che ci sono state, poi con ogni probabilità il turnover lo vedremo principalmente per quanto riguarda poi la partita di Coppa in settimana. Per il Pisa sempre tra i pali Caracciolo, Albiol, Canestrelli, anche se qui ci sono tanti dubbi sulla scelta dei calciatori e il duello principale sarà proprio questo, Thuram-Albiol dal mio punto di vista, se dovesse giocare Albiol o comunque col difensore centrale. Touré, Ebischer, Marin che in realtà è in dubbio, c'è Piccinini pronto e Angori sulle corsie esterne, Leris, Tramoni a supporto di Nzola che però per gran parte del tempo secondo me saranno esterni di centrocampo. Partita importantissima per la nostra Inter che è richiamata a riscattarsi dopo un doppio KO consecutivo, partita che però nasconde anche delle insidie dal punto di vista mentale. Perché? Perché magari può essere tentati a pensare che è una pratica, una formalità battere il Pisa, in realtà occhio perché il Pisa ha dato filo da torcere a tante grandi, ha pareggiato a San Siro con il Milan, ha pareggiato contro la Lazio, ha creato non poche difficoltà a Roma e Napoli che hanno vinto ma faticando contro la squadra di Alberto Gilardino, quindi insomma non sottovalutare l'impegno e il diktat, tra l'altro 3 punti che potrebbero avvicinarci alla vetta o comunque farci guadagnare punti sul Napoli. Stasera c'è Milan-Lazio, domani sera c'è Roma-Napoli, quindi insomma sfide, scontri diretti che potrebbero portarci poi a guadagnare dei punti in classifica. Ragazzi, fatemi sapere anche la vostra sulla partita di domani, che tipo di sfida vi aspettate, cosa ne pensate di questa nuova opzione per parlare di tattica. Naturalmente, come sempre, io vi saluto con un gran bel Forza Inter!